Oggi siamo qui con due microfoni veramente molto belli, il Rode Procaster e lo Shure MV7X. Quale dei due suona meglio per far podcast? Scopriamolo insieme. Oggi siamo qui con due microfoni che suonano davvero molto bene, due microfoni a cui io sono particolarmente legato. Qui c'è lo Shure MV7X, X sta per versione XLR, te lo dico perché c'è anche la versione USB, ma io quella non la prendo in considerazione, quindi quello che è il test oggi è sulla versione XLR. Questo microfono è quello che ha scalzato dalle mie preferenze il Rode PodMic. Ti dico la verità, il Rode PodMic non era un microfono che preferivo tanto perché era un po' troppo enfatizzato sulle frequenze alte per la mia voce, però è un microfono che suona benissimo e questo qui ha preso appunto il suo posto. Da quest'altro lato c'è il nuovo arrivato, il Rode Procaster, un microfono che non avevo mai preso in considerazione, non so perché, poi sai, ci sono milioni di microfoni, impossibile prenderli in considerazione tutti, ma qualcuno di voi, tu sai chi sei, nel mio canale commentando mi ha detto: ma come mai non hai preso in esame in un video dove parlavo appunto di microfoni dinamici il Rode Procaster? E quindi mi sono interessato un po' a questo microfono, ho visto un sacco di video e ho deciso di comprarlo. Ed eccoli qui. Due microfoni dinamici. Che cosa vuol dire dinamici? Che non hanno necessità della 48 volt. Ok, entrambi i microfoni hanno un pattern polare cardioide, che cosa vuol dire? Che prendono soprattutto ciò che arriva davanti, meno di ciò che arriva di lato e zero di ciò che arriva dalla parte posteriore del microfono stesso. Sono due microfoni specifici per la voce e questo qui, lo Shure MV7X, ha quella che viene definita Voice Isolation Technology, che è una tecnologia che fa sì che questo microfono rigetti molto di più rispetto a tanti altri microfoni le fonti diverse rispetto alla tua voce, quindi sia molto focalizzato sulla tua voce. E l'ho testato più volte e devo dirti che non è soltanto una questione di marketing come in tanti dicono, ma è veramente così. Nel mio ambiente funziona così. Se io sto in silenzio, questo microfono davvero è focalizzato sulla voce. L'ho testato con altri microfoni e ho potuto vedere che effettivamente è così. È molto più silenzioso, molto più focalizzato sulla voce rispetto a tanti altri microfoni. Dall'altro lato c'è il Rode Procaster, un microfono, come puoi vedere, broadcast, dalla forma tipo i veri microfoni da radio, no? Quelli un po' più specifici per la voce, anche un po' retro come forma. Tra l'altro è veramente gigante questo microfono, proprio gigante. Ho dovuto, infatti non so se te ne rendi, se te vedi, ma ho dovuto girare l'asta perché questo qui è molto più lungo rispetto a quest'altro. Comunque, anche questo è un microfono molto focalizzato sulla voce. Ok, quindi questo è davvero un bel test. Il test che sinceramente io avrei voluto vedere prima di comprare anche il Rode Procaster. Però non ho trovato test. Non so se non ho trovato proprio test tra questi due o quelli che ho trovato non erano fatti bene secondo il mio giudizio, ovviamente. E quindi eccoci qua con un test alla mia maniera. Come sai, io ti faccio ascoltare, più che darti le mie preferenze, specifiche tecniche, io preferisco farti ascoltare i microfoni. Entrambi i microfoni stanno entrando nel Rodecaster Pro senza alcun tipo di effetto. Da quello che posso vedere con l'indicatore del Rodecaster, questo qui, lo Shure, spinge un pelino in più rispetto al Rode Procaster, ok? Giusto poco, però è un fattore importante perché questi microfoni, essendo dinamici, hanno bisogno di una spinta maggiore. Quindi questo una spinta leggermente minore, questo ha bisogno di una spinta maggiore. Ok, quindi nessun effetto. In post-produzione livellerò i volumi in modo che tu possa sentire entrambi perfetti. Sto registrando in una stanza, per te che sei nuovo dei miei video, che è trattata acusticamente ma non tantissimo. Certo c'è un pannello dietro di me, davanti, su questo lato, però il soffitto è altissimo e lì c'è un finestrone gigante dal quale entrano rumori provenienti dalla strada. La mia stanza è molto silenziosa perché in questo momento il computer è spento e anche qualora fosse acceso non produrrebbe rumore. Ho una luce senza ventola, anche quella, e quindi è molto silenziosa. Tutti i rumori che entrano nel microfono vengono dai vicini, vengono da fuori la strada o dalla porta, ok? Bene, fatte queste premesse, tu stai sentendo, io sto switchando tra i due microfoni in modo da farti sentire effettivamente il suono di entrambi i microfoni. E come ti dicevo all'inizio, questo è un test veramente difficile per me, perché sono due microfoni che mi piacciono molto.
Allora, se devo dirti la verità, se tu mi volessi proprio chiedere, Ale, ti prego, dimmi quale dei due ti piace di più, se tu mi supplicassi, io ti direi che il Rode Procaster mi piace di più rispetto allo Shure MV7X. Ma questo non vuol dire che lo Shure MV7X non suona bene. Cioè, fino a prima di avere il Rode Procaster, questo era il microfono che utilizzavo per le live, le dirette, i corsi, i webinar, eccetera, eccetera. Adesso il Rode Procaster ha preso il posto dello Shure MV7X. Allora, sono due microfoni molto robusti, soprattutto questo è molto pesante ed è indistruttibile. Questo qui ha una costruzione un po' più leggera anche proprio nei materiali stessi. Allora, entrambi i microfoni, come puoi vedere, hanno delle spugne. Questa qui è la spugna originale, quella che esce dal microfono Shure, ma non è un granché come spugna. Infatti io l'ho sostituita con quella del fratello maggiore SM7B. E suona sicuramente meglio, proprio da un punto di vista di plosive, di rigettare le plosive. Ok, questa spugna è molto sottile, non fa un bel lavoro, però almeno esce. E da qui non ti danno niente, non c'è la spugna dal Rode. Io ho comprato questa spugna originale della Rode, è una spugna bella grossa, corposa e sento che lavora bene sulle plosive. Ok, ora provo a indietreggiare un pochino per farti sentire quanto questi microfoni, se tu dovessi parlare lontano da loro, prendono dell'ambiente circostante. Ovviamente è un test giusto per testare i microfoni, scusa il gioco di parole, ma davanti a questi microfoni devi parlare molto molto vicino, quindi te lo faccio sentire comunque. Provo a fare un passo indietro senza distruggere niente, sono a 2 mani di distanza dai microfoni, leggermente meno, e questa è la voce che stai sentendo, quindi adesso la senti da un microfono e poi la senti anche dall'altro microfono, in modo tale che tu possa sentire quanto assorbono di ciò che viene da fuori. E anche qui è veramente una bella lotta, perché sono 2 microfoni molto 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 silenziosi. Ok? Allora, in questo momento vorrei fare un secondo test, ovvero quello di stare in silenzio per farti sentire, alzando il gain, quanto assorbono dei rumori di fondo. Ovviamente questo è uno stress test perché non alzeresti mai il volume fin dove arrivo io, però giusto per farti sentire quanto prendono di tutti i rumori circostanti. Quindi adesso probabilmente quando alzerò tanto il volume sentirai anche rumori provenienti dalla strada. Ok? Prova a stare un attimo in silenzio. Ok, hai sentito che ho deglutito varie volte perché ho questo brutto vizio e probabilmente hai sentito anche, perché io l'ho percepito, delle voci fuori dalla finestra. Io sono al primo piano, quindi ci sono le persone che passano, poi c'è anche un ristorante, quindi insomma non mi faccio mancare nulla, ok? Quindi sicuramente alzando tanto il gain avrai sentito quale dei due prende di più da ciò che viene fuori, quindi i rumori non voluti. Ok, che dirti? Come ti ho detto prima, secondo me questo qui, il Rode Procaster, ha una marcia in più rispetto a questo, fermo restando che questi 2 microfoni mi piacciono davvero tanto. Quindi è una delle pochissime volte in cui testo insieme 2 microfoni che mi piacciono veramente tanto. Questo però, non lo so, sulla mia voce, perché poi sai, il discorso è sempre molto particolare, nel senso che ogni voce è diversa dalle altre e in base all'ambiente nel quale stai lavorando, stai registrando, insomma ci sono troppi fattori per poter dire il miglior microfono in assoluto. Quindi quello che tu puoi fare sul mio canale è, siccome la mia voce è sempre la stessa e provo i vari microfoni, puoi sentire le differenze della mia voce sui vari microfoni, quindi farti un'idea di quale è più chiaro, quale è più scuro, quale rigetta di più le plosive, quale è più focalizzato sulla voce e così via. In questo caso
Io credo che sulla mia voce il Rode Procaster, poi magari fammelo sapere tu nei commenti, commenta questo video in modo che facciamo una bella discussione su questi microfoni. Credo che sulla mia voce il Rode Procaster abbia una marcia in più. Ok, per questo penso che il Rode Procaster sostituirà lo Shure MV7X come mio microfono preferito per fare, appunto, come ti dicevo prima, corsi, dirette, webinar, eccetera. Però sono entrambi due microfoni molto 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 belli. Forse questo qui è un po' sottovalutato, la versione X, perché vedo che tante persone prendono la versione MV7 perché ha l'USB e quindi lo attaccano USB perché effettivamente è molto pratico. Questo qui è sottovalutato come microfono XLR, probabilmente perché costa 170 euro, questo costa 130. Poi ti metto i link in descrizione. Forse è un po' sottovalutato, perché in quella fascia di prezzo effettivamente ci sono microfoni abbastanza buoni, così come anche in questa fascia qui. Forse sono entrambi molto sottovalutati. Non lo so, fammi sapere, perché prima che voi mi suggeriste di provare il Rode Procaster, sinceramente non l'avevo mai preso in considerazione. Ci sono miliardi di microfoni. Questo qui, tramite un amico che l'ho provato e quindi me ne sono poi innamorato. Però, insomma, fammi sapere nei commenti se tu avevi già sentito, provato questi microfoni o avevi voglia di cercarli in rete per poi eventualmente comprarli. Va bene, io penso di averti raccontato un bel po' di cose su questi due microfoni e come al solito ci vediamo settimana prossima in modo da parlare di altri microfoni, altre attrezzature e consigli sui podcast, insomma tutto quello che può esserti utile per fare bene un podcast. Ciao!